Non c'è tempo per la delusione, non c'è spazio per i rimpianti, si riparte da zero, la strada torna in salita, l'obiettivo è di nuovo lontano, testa bassa, cuore e coraggio per una notte, da Leoni. E' un diverso gol! E' carini! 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 Una città intera che vuole continuare a sognare, un popolo che non vuole svegliarsi proprio oggi, uno stadio che ribolle di passione, ci sono 90 minuti, forse di più, è l'ultimo passo, andiamo a prenderci la finale. Ci penso, Daniel! La sblocca, Daniel! C'è Bagaglini! In finale ci andiamo noi! In finale ci andiamo noi! In finale ci andiamo noi!